Ma sappilo, non son disposto a dimettermi. Silvano, non valevo le ciccioli. Silvano, Chico Buarque de Hollanda mi. Gira la rotola, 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 gira. Gira la rotola, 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 gira. La gira, Silvano, peggio per te. Buonasera. Un cordiale saluto, gentili amiche e amici di Silvano. Siamo a Prepotto, anzi ad Albana per la precisione, azienda agricola Stanis, come potete vedere. Bianco del Gelso, perché? Perché dove si mangia e si beve bene noi non a caso siamo presenti. Perché? Perché siamo dei segugi della notizia e come un cane da tartufo il sottoscritto non sbaglia mai. Siamo all'interno dell'azienda agricola Stanis, loro non vogliono essere intervistati, però noi andiamo in mezzo, mentre stanno facendo delle degustazioni, noi ci buttiamo in mezzo e chiediamo cosa state proponendo ai vostri clienti. Adesso in questo momento stiamo proponendo un bianco del Gelso. Bianco del Gelso, quella bottiglia che avevo in mano io adesso. Esattamente. Senti, cosa ha di particolare questo vino? Un vino passito. Scusa un momento. Senti, un vino appassito, però dobbiamo assaggiarlo, no? Per i nostri telespettatori. Cosa dici? Ecco, il bicchiere io l'avevo lasciato là, però nel nero non va bene il bianco, si dice. Beh sì. Fino adesso nessuno si è lamentato. Abbiamo anche le guardie svizzere qua. Sì, no, quelli sempre all'opera, quelli. Ci tengono sempre sott'occhio. Senta, è buono questo vino? È buono questo vino? Ottimo. Eccezionale. Comandi? Eccezionale. Più di eccezionale. Perfetto. Bene. Allora adesso andiamo a assaggiare questo passito per darvi quella particolarità attraverso non c'è il bicchiere, noi aspettiamo il bicchiere e poi vi diciamo di che cosa si tratta. Allora adesso andiamo a versare questo passito particolare, come potete vedere il colore, vedete la sua particolarità che esprime la tipicità del territorio. Allora adesso la spungiamo, facciamo i seri, cerchiamo di fare i seri. In questo momento c'è Maurizio che è dietro la telecamera, mi ricorda un po' il vecchio Veronesi, no? Veronelli, ricorda un po' Luigi Veronelli. Diciamo che il sapore all'olfatto si sposa bene, l'orario è giusto. Promosso, nessuna domanda strana. Senti, allora abbiamo assaggiato il tuo passito, possiamo dire che è passabile, all'avvocato si sposa bene, all'olfatto anche. Siamo vicini al confine, non c'è più non c'è col Schengen, è caduto, dunque il colio, i colli orientali, il vino, il Friuli Venezia Giulia. Beh, giustamente secondo me che sono aperti anche i confini è un valore aggiunto in più sia per noi che anche per loro e per il territorio. Noi negli ultimi anni stiamo valorizzando il territorio, non vendere la singola azienda, ma vogliamo vendere proprio Prepotto, che noi valorizziamo proprio tutte le aziende, cerchiamo di vendere lo schioppettino di Prepotto, far conoscere a quelli che vengono a Prepotto il nostro, diciamo, cavallo di battaglia. Con questo vino vogliamo far assaggiare anche altri prodotti, come non da salutare il friulano, che diciamo l'ex Tokai, o la Malvasia, anche quella è un vino autoctono, come dicevi tu il passito che è fatto sempre con uve autoctone di Verduzzo e Piccolit, e non ultimo anche il Sauvignon, anche se non è un autoctono, però lo consideriamo quasi un autoctono. Senti una cosa, ma è così difficile fare marketing? Bah, guarda, io ho iniziato 6-7 anni fa, ormai sai, andare a vedere le aziende, andare a vedere anche le solite vasche, le solite, diciamo, i vini e le bottiglie. Io ho voluto anche conglobare della musica, del spettacolo, anche per coinvolgere non solo il singolo personaggio ma anche la famiglia. Quindi qua può venire nella nostra azienda a vedere anche, diciamo, assaggiare il gelato, come quest'anno abbiamo fatto il gelato allo schioppettino e chi l'ha assaggiato è molto contenta. Non resta che dire, Stanis uguale qualità, cortesia, eccellenza. Bah, noi cerchiamo di fare il nostro possibile e facciamo divulgare il territorio, non solo Stanis ma Prepotto. Una cosa è certa, non sa di tappo. Bravo.
tutto. Su mano. Allora, bella giornata. Bella, sì. Come sempre voi date quel servizio in più. Ormai sì, cerchiamo di dare il più per tutti. Bello. Anche per la gente. La gente sappiamo che risponde. La gente risponde sempre alla grande. Sì, sì. Adesso ci sarà il club nel primo pomeriggio senz'altro. Poi specialmente con lo Fa anche lei il burlesque? Fa anche lei il burlesque? No. Peccato. No. Lasciamo le due donzelle. Sì, bastano loro. Bene, cosa dobbiamo aggiungere? Brave, basta, sì. Cosa dobbiamo dire ancora? Non so cosa dobbiamo dire. È una bella giornata, si beve, si mangia bene. Non lo so. Sì. Soprattutto Stanic, nome è una garanzia. Sì, quello soprattutto. Specialmente il vino e il prosciutto, tutto buono. Tutto a posto. Ma bene. è un bravo organizzatore. Qua mi dicono che c'è il gelato allo scoppiettino. Gelato allo scoppiettino. Beh, è un'idea, non è originale perché visto che siamo nella terra dello scoppiettino. Facciamola passare originale. Ok, allora è originale. Ormai non c'è neanche al confine. Ecco, no, è fatto per dove siamo in questa bellissima location e abbiamo pensato di fare un gelato allo scoppiettino visto che essendo nella terra dello scoppiettino abbiamo fatto anche questo prodotto qui, ecco. Che particolarità? Che deve sapere di scoppietta, insomma. È un gusto particolare, non è così semplice da capire subito il suo sapore perché essendo anche alcolico non è come bere un bicchiere di vino e uno sente i suoi profumi e tutto quanto, però insomma. Senti, dove ti troviamo? A Udine in via Cividale 524, gusto antico. E soprattutto se qualcuno arriva da te e nomina Canal Furlan ha ancora una proposta particolare. Vabbè, c'è un occhio di riguardo. Un occhio di riguardo, esatto. Una pallina in più, dai. Esatto, anche due, dai, non è un problema. Grazie e complimenti. Ciao. Cosa stai versando adesso? Adesso sto versando un Friulano 2013. Buono? Sì, molto buono. Abbiamo preso un riconoscimento a corno di rosato alla Fiera dei Vini. Pagato? Pagando chiaramente. Chiaro, sapevo perché doveva esserci anche in giuria. Esatto. Voi pensate che le giurie sono tutte vado là. Una cassetta di vino dopo. Ok, va bene. Che è quella dell'anno scorso. Sì, ti do quello vecchio però. Sì, ma non importa. Tanto so che è quello buono. Sì, esatto. Senti, invece spieghiamo un po' la particolarità di questo vino, come nasce, come fermenta. Ma il Friulano diciamo che è un vino di territorio, il vino del territorio del Friuli. Una volta si chiamava Tokai, adesso si chiama Friulano. Il mio Friulano, il nostro Friulano, viene interpretato in modo leggero. Comunque guarda in camera, non guardare me. Dio pochi. Non sono abituato. Forse anche è bello. Tanto può cancellare sto. Vedere Belen. Io aspetto. Il compagno. Aspettate un momento, dopo torno. Spiegando in diretta. Sauvignon. Dagli un Sauvignon. La batteria magari dal microfono. Miglior. Non è a filo questo. Quindi siamo sicuri. Gli altaio. Grazie. Prego. Franco, vai avanti con le spiegazioni. Allora, Franco, com'è? Ottimo. Sei contento? Contentissimo, anche ho visto, sono tante persone come ogni anno c'è questa affluenza che secondo me ogni anno migliora sempre di più, la famiglia Stanic migliora la sua qualità e il suo prodotto. Senti, ma è meglio far su casa o vendere vino? Oddio, vendere vino è meglio perché le case non si vendono, perciò. Queste due simpatiche rappresentanti del gentil sesso quest'oggi qui da Stanic per assaggiare questo vino. Prima impressione? Bellissimo, ma qua è sempre bello. Ma si va su sicuro? Assolutamente sì. Ma solo per il vino o per qualcos'altro? Per il vino, per l'ambiente, per la gente, sempre bene qua. Uno spettacolo. Bene. Poche parole ma quelle giuste. Parole ma concise. Sì, semplici che fanno effetto. Buon proseguimento. Grazie. Con il nostro viaggio dedicato a Cantine Aperte ci siamo trasferiti da Prepotto, per la precisione da Albana eravamo, adesso siamo a Plessiva in comune di Cormons, a pochi metri dal confine, quello che una volta divideva l'Italia e la Slovenia. Siamo da Gradnik, per la precisione dalla mia amica Neda, per degustare una ribolla gialla particolare, come vedete ribolla gialla che è praticamente finita.
Per fortuna inquadriamo bene l'etichetta, grazie, perché lo merita, ha una particolarità unica, siamo un po' nel cuore del pulsante del Collio e della Gorishka Brda, visto che come abbiamo sottolineato a pochi metri c'è il confine. Continua dunque il nostro viaggio in questa giornata particolare di cantine aperte, adesso da Plessiva, e soprattutto potete ammirare mentre io sto parlando la stupenda skyline che si presenta ai vostri occhi da questa terrazza, che invoglia a rimanere qui ancora qualche ora a degustare questa bellissima giornata di sole, magari con un altro bicchiere di ribolla gialla. Gradnik Vignaioli in Plessiva. Se passate di qua fate il nostro nome, perché la Neda è sempre ospitale. Buono, come tutti i vini del Collio sono buoni. Questo è come gli altri, non possiamo dire uno di più, uno di meno, no? Possiamo dire un buon vino che merita venire a trovare. No, merita, è la prima volta che vengo qua, ma veramente guardavo tante volte, oggi ci sono entrato, il vino. Come mai si è fermato qua? Ma ho visto una macchina di un amico, allora mi sono fermato per quello. Buona degustazione. Signora, lei ha bevuto? Non ha bevuto? Contenta di questa giornata? Sì, è una bellissima giornata, ma noi non beviamo, non possiamo, sì, guidiamo allora, almeno qualcuno in famiglia, giusto? La serie sani ma completi. Sì, direi, abbiamo già abbastanza due che bevono, bonde. Alessandro, allora vignettando, come nasce questa idea? Semplice, chissà perché, vigna e vignette. Sono andato a chiedere agli amici, disegnatori, i caricaturisti, quelli che fanno fumetto, eccetera, eccetera, mi raccontate la vostra esperienza con il vino, cioè dall'idea sul serio del dito rubato che andava toccio nel bicchiere per la prima volta, fino a quello che è successo, perché tutta gente è arrivata, per fortuna loro, tutta gente che quotidianamente ci rallegra con la battuta di spirito, con quello con quell'altro, ma tutta gente che graficamente si esprime. Per esempio, senza far nomi, c'è una grappa in circolazione con il rammetto con la vite disegnata, sotto c'è scritto Altan. Chissà perché, e così è tutto il mondo. Il Sagrantino, che è quel famoso vino umbro, mezzo toscano e mezzo umbro, vive ogni 2 anni, fanno fare delle etichette da dei grandi maestri e chiedono ci disegni un'etichetta. Ecco, io ho chiesto a questi di raccontarmi il loro privato, ci sono riuscito e ringrazio dell'ospitalità qui a Cormons. Possiamo dire che non è una scelta casuale quella dell'enoteca, quello della cantina produttori Cormons? No, sono amicone loro, col direttore, ma col presidente, con tutti io collaboro da sempre. Non voglio parlarmi addosso perché non serve a niente, sono un loro collaboratore. Vignettando non si trova in edicola? Non è mai andato in edicola perché sarebbe un libro, non è mai andato in libreria perché la libreria, la distribuzione mangia il 60%. Per vendere sto libro che è partito a 30 euro e adesso è qui oggi in offerta a 5 euro una barzelletta, qui se oggi viene qualche furbo se ne compra 10-20 copie e a Natale sa come fare i regali facendo un figurone con 5 euro a regalo che non è mica scritto da nessuna parte. Ma il discorso è un altro. Io personalmente non avevo voglia di invadere il mercato perché ci sono già, per motivi miei professionali, libri di cucina, c'è qualcheduno che deve avere già qualche mio libro, visto che ne ho pubblicati 96, ci sarà qualcheduno che ha comprato. Il libro più ampio di cucina friulana l'ha scritto un bolognese, e quel bolognese so benissimo chi è. Complimenti e auguri. Ciao e grazie, buon lavoro a voi. Ciao, grazie. Cenzo Munaro quest'oggi presente a Cantina Aperta, belle esposizioni, insomma il vino si dice che è anche cultura, l'arte può stare nel vino? Sì, ma certo io oggi non è causale che sono qui perché nel 1983 sono stato uno dei primi che ha aderito a Arte in Cantina con i famosi artisti, Celiberti eccetera eccetera. Oggi ho portato per la prima volta in questa cantina le mie grandi sculture dedicate dalle Dolomiti a Grado, che sono state esposte prima per 2 anni a Grado, poi a Padova nelle Dolomiti, e credo che dopo 31 anni queste opere dedicate, qui siamo proprio davanti ai particolari della famosa nave romana Iulia Felix, che forse oggi come oggi io l'ho sempre vissuta ma non l'ho vista nella realtà e io l'ho interpretata, quindi era giusto presentare a Cormons e ritornare dopo più di 30 anni anche qui. Questo in sostanza è perché mi trovo in questa cantina che sono legato da una vita.
Senta, l'importanza di far conoscere, no, l'arte attraverso anche il dio Bacco. Sì, questo indubbiamente è stato il primo motivo di questa cantina. Evidentemente questo modo è stato vincente sia per la cantina ma anche e soprattutto per l'arte, cioè l'arte si sposa al vino e viceversa. E il fatto che io faccio conoscere queste vicende, che poi qui ci sono 5 sculture particolari in cui ci sono il titolo proprio Dalle Dolomiti a Grado, perché essendo bellunese io fondo idealmente nelle piramidi, gli ombrelloni di Grado, la civiltà di 4 città, parto praticamente, vengo da Belluno a periodo romano, poi successivamente vado, era ovvio, nei Longobardi, poi arrivo a Cormonso e poi a Aquileia, poi arrivo a Grado, quindi queste sculture rimarranno per un anno qui e poi andranno a Umbertide, perché io 40 anni fa ho fatto un aumento alla Resistenza. Resta che dire venire a visitarle. Cioè io direi che quelli che sono venuti oggi hanno avuto modo di vedere prima arte in cantina e le mie opere inedite qui a Cormons, però per un anno intero queste opere rimarranno esposte ancora qui, quindi sarà un ulteriore modo di visitare questo connubio tra arte e vino in sostanza, capito? Direttore, un grande successo. Sì, come sempre le feste vanno sempre bene, no? E finché si fa festa va sempre bene, no? Soprattutto quando si mangia e si beve bene. Ecco, soprattutto, ma anche quando ci si trova, perché abbiamo abbinato le 3 grandi, l'arte del vino, l'arte della cultura e l'arte pittorica, con Munaro che ha fatto le mostre e le sculture all'esterno e Alessandro Molinari Pradelli che ha presentato il libro Vignettando con la raccolta di tutti quanti i vignettisti. E poi il vino che è il protagonista, no? Perché se manca il vino la festa insomma viene meno. Allora con il saluto e soprattutto il ringraziamento a tutti voi da parte anche del direttore della cantina produttori di Cormons, Soini, termina qui la puntata speciale di Silvano dedicata a Cantina Aperte 2014. Dalla capitale del Collio è tutto, noi adesso andiamo a bere un buon bicchiere, la linea torna ai nostri telespettatori e soprattutto buon proseguimento di giornata con la nostra rete televisiva. Alla prossima! Silvano, non valevo le ciccioli. Silvano, Chico Buarque de Olanda me. Gira la rotola, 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 gira. Gira la rotola, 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 gira. E la gira, Silvano, peggio per te. Silvano, peggio per te. Bada badi bada bada bam bam bam.